Vieni! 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 No, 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 si ridicolo! No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Fuori, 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 fuori! Dai, dai, dai dietro! Dai, dai dietro! C'è, c'è! Non posso scaricare! Non posso scaricare! Eh, davanti! Davanti! Lasciamo! Ti, dai, dai, dai! Senta, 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 senta Arriva, deixe Piede dentro, piede Sai su Iovu, vado Iovu Vado di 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 Iovu Bravo, dai um Fermi Vado di Vado di Fli RIR Grazie a tutti. Grazie a tutti.